grande sisco ce n'è scappato uno bello grosso grosso peccato che era questa cazzo di cani vanno il filo piccolo questo e questo tutti siruri siruri è un pesce gatto americano quello aspetta belle sono neonati quello che mi è scappato sarà stato è un 4 kg ce l'ho buona poteva essere qui mi è scappato un altro pure ma è slamato l'altro mi ha spaccato il terminale ma adesso le ribeviamo andate e cresce e cresce non lo vedete ma compiti i coglioni perchè vabbè che bel posto e questo è un bel posto abbiamo visto della bella roba a soltare però il più grosso si è scappato vaffanculo con questa canna qua con questa spiegato di schiccioni come esca e così via e così via ci vediamo domani saluto a tutti